Tarante, Maria perché ti si sbizzarrito con questi musica forastiera? Tarante, ma con Valencia, ma con Pachita napolitana non canta più. Se scetassero tutte canzoni in un secolo fatte a Napoli, prima sti musico in e data mille non t'ammurra, voglio popolo attorno a me. Qua spagnolo, qua americano, ma so credo non fanno apposta, che ste musica paesana, che ste pane da casa nostra, chi sta in Napoli qua na balla, tarantella, tarantella. Ecco, quel cubo grigio è la sua casa, ora dorme pesante. Ulula il vento. Che fa? Ulula, ulula il vento. Dorme il custode ignaro, dorme nella sua tomba di cemento. Chi è? Chi vedo? Pallido e disfatto s'incammina ed avanza Sergio Proculo. Chi è Sergio Stanco? Proculo? È un signore che entra nel cimitero. Un antico romano. Che antico romano? Niente affatto, è un signore qualunque. E si chiama Sergio Proculo. Sentite, io mi chiamo Strada, voi vi chiamate Murri e questo signore si chiama Proculo. Fatemi andare avanti, per favore. Sì. Ma ci Dunque, deve essere un motivo. Uno ma si non c'è chiama nessun motivo, si chiama Proculo. È Così. un nome È un- particolare. Sì, signore, è un nome Non è che- particolare. Dunque. Non è che Sì. è un nome facile a dire. Sì. Murri è facile, Sì, Strade è facile. Mette Proculo, mette Proculo. Fatemi Ci deve andare essere una ragione. Dunque, chi è? Chi vedo? Pallido e disfatto s'incammina ed avanza Sergio Proculo. Scusate, chi è che dice... Scusate, chi è che dice chi è chi vedo? Va bene, ma se mi interrompete continuamente non lo saprete mai chi è che dice chi è chi C'è vedo. un'altra persona. No, nel signore, non c'è nessuno nel cimitero. E chi è che dice chi è chi vedo? Lo dico io, vabbè, basta, lo dico io. Allora voi state nel cimitero. Ma niente a parte che cimitero, io sto a casa mia, al cimitero. Ma E non voi si- da casa vostra dite chi è chi vedo? da casa mia. Ma no, scusate, qua dobbiamo ragionare. È il poeta, è il poeta che parla. È il poeta. Sì, sono visioni, allucinazioni che riceve lo scrittore nel momento della composizione, della creazione. E dice chi è chi vedo? E dice chi è chi vedo, vabbè. Chi è chi vedo? Chi è chi vedo? Pallido e tremante si incammina ed avanza Sergio Proculo. Avanza Avanza, sì, nel cimitero. nel cimitero. Stanco si ferma. Scusate, no, qua si deve ragionare, perché se no che fa? Voi avete detto, Sì. è vero, che il custode è andato a dormire dentro un cubo di cemento. Sì. È vero? Oh. Dunque, e ha chiuso il cancello a doppia mandata. Sì. Sì. Come entra Sergio Proculo? Vabbè, ma non bisogna sofisticare, è sempre una poesia. Ma Andiamo non a si può sofisticare. entrare nel cimitero, Ma non si può di notte entrare, poi no, specialmente, sì. se quella chiusa allora scavalca. Ma non si che scavato. Non entra, vabbè, è entrato la sera precedente. Vabbè, basta. È andato la sera precedente. È Dunque, entrata la sera è precedente. entrato la sera precedente. Stanco si ferma. Geme. Ma allora il cimitero si chiude una sera sì e una sera no. No, se- O si chiude tutte le sere o non si chiude. Sentite, se mi volete prendere in giro è un fatto. Io la smetto, non ne parliamo più. È chiaro. Non si può entrare nel cimitero. Non è possibile. Ma voi scherzate? Questo fosse un luogo qualunque, è un luogo sacro. È una parola. Non si entra, non si entra. Ma questo dipende dal comune. Dipende Per dal carità, quello non si tocca niente. Non si può, si entra, si esce come si entra. Stanco si A ferma. me mi piace. non- Geme e di soppiatto si china e poggia il capo su di un loculo. Ah, ecco perché si chiama Proculo. Per la rima, avete visto? Per fare la rima. Per fare la rima, sì È signore. meschino, è volevo fare, si Allora, chiama Proculo. sì, Proculo e loculo. Allora, meschino. È un meschino. gufo veglia. Che fa? Un gufo. Tarante, t'ammorre zoccolo colombina, con lo cianello con cupolone. Tarante, ma si spagnola, si parigina e la gente crede che è novità.
Lo dovete arrangiare qua, vedete? C'è questo che è buono. Sì. Questa è l'acqua che abbiamo bevuto a tavola. Beh, è pulita, sì. Gelata, Gelata, sì. Questa la portano gli asinelli. Sì. La mattina. Sì. Ecco, grazie, faccio una bella... Bevete. Sono un po'... Bevete. A soddisfazione. A soddisfazione. Bevete. Beh, ho bevuto. E ce n'è ancora. Beh, non posso mica bere tutto il secchio d'acqua, no? Ma poi se lo bevono gli altri. Beh, ma come non porto, scusate? Bevi. Ma che... Bevi. Ma... Bevi. Bevi. Ma caccia a bere, sentite, che... Tarante, voglia canzone più appassionata, più bella e antica cantata a te. Canta e guardami, st'occhio carito ne chiagnano, canta e all'urdami, ma vita all'era Avvocato, io venivo da destra, con la mia 112. Ultimi da capatosta. E andate a cercare. Devo fare i carichi pendenti per mio figlio Filuccio. Poi ci penso io, guardate a me. Andate sempre dritti. Poi girate a destra. Troverete una porta. Entrate in questa porta. Ci sta una scala a chioccia. Voi salite, piano piano. State accorti che voi girare a capo e gli abbasci. In cima a questa scala a chiocciola troverete un'altra porta, c'è scritto vietate entrare. Voi fottete bene tra sito stesso. Trovate un lungo corridoio, che la folla così. Voi imbazzate per questo corridoio. Arrivate in fondo trovate un'altra porta. Poi bussate, rapite e entrate. E trovate due uscieri. Uno di mezza età, curto, una mano offesa. Voi non durate retto perché chi la mattina sta sempre ubriaco. Rivolgetevi a quell'altro, Alfredo si chiama. È uno sic, te ne sembra una sigaretta a bocca. Voi vorrete che ho quasi soldi. Chi le vari? Figli cariche pendenti. Vedà. Arrivederci e grazie. Ian, e la Maronna mi accompagna. Grazie assai. Avvocato Cascia. Tarante, ma cu Valencia, ma cu Pachita napolitana non canta più. Se scetassero tutte canzoni in un secolo fatte a Napoli, prime sti musico in e data mille nu d'amore, voglio popolo attorno a me. Qua spagnolo, qua americano, ma su credo non fanno apposta, che ste musica paesana, che ste pane da casa nostra. Chi sta in Napoli quando balla, tarantella, tarante, t'ammorre zuccola colombina, con lo cianello con cupolone. Tarante, ma si spagnola, si parigina e la gente crede che è novità. Non può dire che stia scoperta in l'America, basta sentire per tutto il mondo cantare.